Ma stringiti a me Attaccati bene Una curiosità, filma pure Non è che il grip pass è sotto sto Mi sianciatelo, sei sicuro? È fatto a posto Posso anche andare sul bagni asciuga? L'acqua è meglio evitata Non so, stai vivendo Divertentissimo Un prodotto eccezionale Lo consiglio a tutti Cos'è? Honda, Suzuki, Yamaha Kinko Il famoso Kinko È stupendo Oggi ho provato Qui all'isola verde Il famoso Kinko È un po' trascurato Perché da Salsedini In cinque anni L'ha un po' messo Ma la meccanica è stupenda Il proprietario è un grande amico Un musicista La sua ragazza batterista Il mio amico Davide Proprietario Del campeggio Fabio Come si chiama? Fabio Proprietario Fabio Del campeggio Lo scudo scapparanti Sì Ma il bar come si chiama? Bagni Smerato Allora Se volete venire a Chioggia In provincia di Venezia All'isola verde Prima del Brenta Dal lato sinistro Venite Sembra di essere in Brasile È un posto meraviglioso Guardate la mia Suzuki Forse ci sono i fari accesi E guardate con il Kinko Che me lo compro anch'io Perché adesso mi informo Ci vediamo su Parovista Ciao Ciao amici Ciao